saranno come pilastri di giustizia per mostrare la sua gloria al mondo. Posizionati al di sopra. Ricostruiranno le antiche rovine. Rialzeranno i luoghi desolati del passato. Restaureranno le città devastate. I luoghi abbandonati da generazioni. Le nazioni per eredità. Le estremità della terra in possesso. Empower 2026. Potenziati per agire con autorità spirituale. Alleluia, alleluia, Gesù è la nostra bandiera. Alleluia, alleluia, Gesù è la nostra bandiera. Alleluia, alleluia, Gesù è la nostra vittoria. Alleluia, alleluia, buongiorno. Gesù è la nostra bandiera, è la nostra vittoria, no? Alleluia, io credo che questa prima marcia per Gesù sarà un segno o un marchio nel cuore di questa città di Bergamo. E è un desiderio, credo, che è nel cuore del nostro Signore Gesù. Gesù sarà lì, lo Spirito Santo sarà lì. Allora noi anche dobbiamo essere lì, come Chiesa, come corpo, come guerrieri che siamo. Perché non si conquista una città, non si conquista una regione, non si conquista il regno del Signore nel divano, davanti a una TV, guardando una partita di calcio. Non è così. Prima di tutto dobbiamo obbedire alla voce del Signore. E secondo, siamo chiamati a essere guerrieri. I guerrieri conquistano. Guerrieri battagliano. Guerrieri escono dalle sue zone comfort. E è quello che noi dobbiamo fare nel giorno 23 di maggio. Essere lì per la città di Bergamo. Essere lì per conquistare le persone di questa città. Tutti i chiese insieme, tutti i guerrieri del Signore. È per questo che io credo che lì faremo la differenza in questa città. Amen? Alleluia. E prima di iniziare la predica di oggi, io voglio pregare. Perché oggi lo Spirito Santo ci sta dando una direzione molto chiara. E dall'inizio, lì mentre pregavamo nella intercessione, dopo nella lode, quello che Elaine ha detto. Mentre pregavamo lì c'era una canzone che diceva che c'è una sorgente. C'è una sorgente di acqua viva che è disponibile a ognuno di noi. Una sorgente di un'acqua che riempie il nostro cuore. E io voglio pregare perché lo Spirito Santo possa generare nel nostro cuore questa sete per la sua presenza, questa sete per stare insieme a Lui. Perché sai, Chiesa, noi abbiamo imparato a venire in chiesa, a arrivare, a sentire una lode, a sentire gli avvisi, a sentire una parola e andare a casa. Abbiamo una difficoltà di entrare nella presenza del Signore, di non avere una voce che parla, di non avere una persona che ci guida, di non avere una persona che dice: guarda, allora facciamo così, allora facciamo cosà. E quando, oggi ad esempio, quando Elaine ha messo lì una canzone e ha detto: goditi della presenza del Signore. A volte il silenzio fa un rumore nella nostra testa, nella nostra orecchio. Noi non sopportiamo
il silenzio della presenza, perché siamo abituati a fare. Non siamo abituati a sentire, a calmare il nostro cuore, a calmare la nostra mente e godere della presenza del Signore. Perché c'è questa sorgente che è disponibile e a volte siamo lì, prendiamo un bicchiere piccolino e andiamo via. E non è quello che c'è disponibile. C'è di più. C'è di bottiglie. C'è di secchi. Perché quella sorgente lì non si secca. Si può dire così, Nico? Non si secca? Ecco. Sarà sempre lì. Dipende di noi. Dipende da noi riposare nella presenza del Signore. Io veramente voglio pregare stamattina che noi possiamo avere questo senso, questa consapevolezza di che c'è un posto dove possiamo stare lì, senza fretta, senza guardare questo, senza pensare cosa devo fare dopo. Ho una riunione, ho un impegno, ho un pranzo, ho un non so che cosa. C'è una libertà in questo posto. C'è una leggerezza. Io non lo so tu, ma io sto sentendo una leggerezza oggi, una presenza dello Spirito. Io credo che questo mese di aprile sta finendo la prossima settimana, ma anche questo mese lascerà dei segni nel nostro cuore. Perché è stato un mese intenso. Primo per il digiuno, per le preghiere, per la unità che stiamo creando nella Chiesa. Perché ancora non abbiamo, ma stiamo creando. E è questo che vogliamo imparare, di godere la presenza dello Spirito Santo, senza fretta. La fretta lasciamo là, fuori. Qua dentro, o quando siamo nella presenza dello Spirito Santo, che noi possiamo veramente rilassare e ascoltare la sua voce. Grazie Spirito Santo. Grazie perché tu ci insegna sempre, Spirito Santo. Grazie perché in te abbiamo questa sorgente di acqua, un'acqua viva, un'acqua che possiamo bere sempre e sempre. Un'acqua che riempie il nostro cuore, che porta questo senso di appartenere a questo regno, un senso di volere stare e restare in questo luogo della tua presenza. Grazie Spirito Santo, perché tu non dimentica di nessuno. Grazie perché tu invita ognuno di noi per essere in questo posto. E oggi qua noi abbiamo questa sorgente. Io voglio dichiarare che siamo una chiesa che vuole bere della tua acqua.
io voglio dichiarare che siamo una chiesa che vogliamo stare nella tua presenza e vogliamo imparare ogni giorno di più chi sei tu. E vogliamo veramente stare nella tua presenza senza fretta, senza impegni, soltanto per godere di quello che tu c'è per noi. In nome di Gesù. Amen. Alleluia. Alleluia. Siete pronti? Come avevo detto, questo mese di aprile è stato un mese diverso, no? È stato, sta essendo un mese profondo. Stiamo imparando diverse cose. Il Signore ha lasciato per noi una direzione molto chiara. Perché è un mese di tante preghiere, è un mese di digiuno, alleluia, arriveremo alla Conf One tutti slim, e anche una ricerca a santità. Stiamo parlando spesso questa parola, santità. Ho letto nel libro di Giosuè, capitolo 3, verso 5, che dice così: Giosuè disse al popolo: santificatevi, poiché domani il Signore farà meraviglie in mezzo a voi. Quindi, per il Signore fare meraviglia nel mezzo del suo popolo, il suo popolo deve santificarvi. Perché se non abbiamo questa santificazione, il Signore Gesù non può fare, non può agire. Per farvi capire come è importante questa parola, santificazione. La santificazione dovrebbe essere il lifestyle nella vita di un cristiano, o in uno stile di vita. Non è un'opzione, non è forse un giorno cercherò. No, ogni giorno dobbiamo santificarti di più, cercare la presenza, stare nella presenza, imparare, godere, sottomettere la nostra vita allo Spirito Santo, alla sua guida. Bruciare nel nostro cuore tutto quello che ci allontana dalla presenza. Cacciare via queste cose che bloccano la nostra questo nostro rapporto con lo Spirito Santo. E anche questo mese di aprile abbiamo vissuto qua diversi pastori, diverse nazioni, no? Italiani, brasiliani, italo-brasiliani, no? Pastore Mike ha parlato dello Spirito Santo. Poi Alisson dal Brasile ha parlato di una fede semplice ma coraggiosa. Dopo è venuto Pastor Andrea, che ha portato il potere della preghiera di Jabes. Elaine ha parlato del potere della unità che forma un'alleanza. Alleanza, un'altra parola potente. E Pastor Divaldo, ultima domenica, ci ha insegnato sul potere della preghiera e del digiuno come base di questa Chiesa. E lui ci ha portato alcuni momenti dell'inizio di questa Chiesa. E lì per me è stato molto difficile fare la traduzione. Avete percepito, no? Perché sono veramente le cose
che hanno successo all'inizio. E tutto quello lì, ragazzi, o chiesa, abbiamo avuto pagato un prezzo, anche monetario. Perché non lo so se tutti sanno di questo. Quando salivamo a Città Alta, noi brasiliani non conoscevamo la ZTL, che vuol dire zona di traffico limitato. Attenzione, ragazzi. Subito che vedi un cartello di questo, scappa. Scappa, cambia città, cambia paese. Perché lì abbiamo preso 15? 18 multe. Anche Góis, più di 20. Lasciamo così. Più di 20 multe. Siamo partner di quello parcheggio che c'è lì a Città Alta adesso. Abbiamo pagato anche per quello. La nostra prima rata in Italia. Ma questo lì, ovviamente che ti è spaventato all'inizio. Perché c'era un ragazzo che veniva a casa nostra per portare le multe ogni venerdì, no? Quindi, più o meno al mezzogiorno suonava il campanello, Andrea scappava e all'inizio lui diceva, signore Fiorini, sono Anna, scendeva. La terza lui diceva, Fiorini, sono io. Já diventiamo amici. Io scendevo e lui rideva, ancora una. Io dico, sì. Ma quello non ha cambiato niente, perché aveva una parola per questa città. Dio aveva dato una parola. E lì, in quella città, abbiamo avuto diverse esperienze che ha segnato il mio cuore, il cuore di Robinson, il cuore di Góis, di Passa di Valdo. Racconto ancora una. È sempre una notte buia che succede queste cose, no? Eravamo lì, in quel punto che sempre andavamo, e c'era Robinson, Passa di Valdo, Góis, che stavano pregando più o meno tipo così, e io mi sono allontanato un po', e mentre pregavo lì, ha cominciato a venire un calafrio, un brividi nelle mie spalle che scendeva. Io faceva caldo, non è che era freddo. Io dico, e continuavo a pregare, e quella cosa è diventato troppo forte. E lo Spirito Santo mi ha detto, il tuo nemico è qua. E io, pregando, sentivo il rumore nell'albero. Io guardavo e non vedevo nulla. Ma la presenza del nemico era lì. Io sentivo quello con una forza. Ovviamente ho fatto una corsa fino a Passa di Valdo, perché dico io da solo non riesco. Perché questo, ragazzi? Perché c'è una resistenza. Sempre ha avuto questa resistenza. In altro venerdì eravamo lì, un'altra volta. In altro venerdì eravamo lì. Dopo che abbiamo ricevuto le multe, abbiamo cambiato le macchine, andavamo in bici. A ZTL. Andavamo uguali. Perché? E qua entra la base della mia predica. Obbedienza. Obbedienza.
nella vita di un cristiano fa tutta la differenza. Giosuè capitolo 11. Questo capitolo 11 di Giosuè descrive la campagna finale contro una coalizione di re del nord e la conquista di città importanti. In altre parole, Giosuè stava conquistando tutto ciò che Dio gli aveva comandato. Quindi leggiamo: Giosuè prese dunque tutto quei paesi. Nel verso 11, in quel medesimo tempo, Giosuè si mise in marcia e sterminò gli Anachiti. Però, nel verso 22 accade qualcosa di curioso che mi ha chiamato l'attenzione. Non rimasero più Anachiti nel paese dei figli di Israele. Non ne restarono che alcuni in Gaza, in Gat e in Asdod. La Bibbia non ti spiega, ma per qualche motivo Giosuè non eliminò completamente tutti gli Anachiti, che erano i giganti di quell'epoca. Perché fino lì lui distruggeva tutti quello che Gesù lo comandava. Ma lì qualche gigante sono rimasti. E questo mi ha fatto pensare: come stiamo obbedendo Gesù? Di che forma stiamo obbedendo a Gesù? Perché quando Dio ci chiede di fare qualcosa, dobbiamo farla fino in fondo. Non dobbiamo avere una mezza obbedienza. Ripeto, quando Dio ci chiede di fare qualcosa, dobbiamo farla fino in fondo. Non in parte, non a metà, non secondo la nostra convenienza. Perché Dio aspetta solo una cosa nostra: obbedienza ai suoi principi, alla sua parola, alla sua verità. Oggi stiamo vivendo tempi di mezza obbedienza. Io obbedisco quando non mi costa. Io obbedisco fino a quando non devo rinunciare qualcosa. Io obbedisco quando non devo uscire dalla mia zona comfort. E qua io voglio fare una domanda. Perché oggi è così difficile obbedire a Dio 100%? Perché oggi abbiamo questa difficoltà di fare quello che Dio ci chiede? Cosa è cambiato? Forse Dio sta chiedendo cosa più difficile? Forse Dio sta ti chiedendo cosa impossibile? Assolutamente no. O Dio ti ha chiesto di costruire un'arca? O Dio ti ha chiesto di... Per noi ha fatto questo. Ma Dio ti ha chiesto di uscire del tuo paese, lasciare la famiglia, però non dire da dove tu devi andare. Dio ti ha detto per andare in prigione per Lui, di essere picchiato, di essere offeso per la sua parola. Per quello che conosco di voi, no. La verità è che questa generazione ha smesso di sapere cosa significa obbedire
completamente. E quando eu parlo di questa generazione, tutti noi, la nostra e la vostra, che sono più piccoli. Abbiamo reso l'obbedienza qualcosa di leggero, superficiale e opzionale. E forse la nostra generazione, quello che è nato negli anni 70, 80, all'inizio degli anni 90 forse anche. Io perché ho questo che prima degli anni 80 siamo pochi qua. Se facciamo un paragone, tra i nostri genitori e noi come genitori oggi, com'è stata la creazione? Come che tu obbedivi il tuo papà maschio, parlo adesso? Come era la tua reazione quando il tuo papà ti diceva: Alex, prendi quella cosa per me. Alex, tu non vai a quella festa. La nostra reazione era: ma va, ovvio che io vado. Racconto una storia della mia vita. Il mio papà lavorava in una città tipo Bergamo a Zonho, forse un po' più lontano, a Sampi forse. Veniva a casa nostra per restare lì un fine settimana sì, un altro fine settimana no. E mentre la settimana veniva ogni tanto a casa, perché il suo lavoro era là. Io avevo 17, 18, più o meno così. Stavo cominciando a uscire nella notte. Alleluia. E è successo che sono andato a una festa venerdì con gli amici, e arrivo a casa sabato alle 5. Vado a dormire e quello fine settimana era il turno del mio papà rimanere in quell'altra città. Più o meno alle 9:30 la mia mamma accende il radio e suonava una canzone. E io ovviamente sono arrivato a casa alle 5, volevo dormire. Ho urlato alla mia mamma: mamma, spegni quella radio che non riesco a dormire. E niente. Urlo un'altra volta: mamma, ma che cosa stai facendo? Voglio dormire. E niente. La canzone è alta, no? Mi alzo, arrabbiato, esco del mio letto, arrivo nel salotto, passo, c'è la porta della cucina, io passo così per spegnere il radio parlando, e faccio così, mi fermo e mi congelo. Chi era nella porta? Il mio papà. Io non sapevo cosa facevo. La mia anima è sparita nel mio corpo. Il mio papà che mi guarda e mi dice così: spegni quelle radio. Ragazzi, il sonno, la stanchezza, è sparito tutto. Io dico: no papà, no, lascia, mi piace questa canzone, voglio dormire. Lui ha detto: dormire no. 9. È ora di un uomo essere in piedi già, lavorando. "30 secondi dopo, io ero seduto al tavolo, zitto.
aveva questo rispetto, autorità, aveva questa obbedienza. Io dico ai miei figli, il mio papà ha 80 anni, i 3. Io ho lo stesso rispetto oggi con lui. Se io vado a casa a lui e lui mi chiede di fare una cosa, io faccio subito. Subito. Oggi, a volte sentiamo, no, ma tu puoi ferire l'anima del bambino. Ma tu pensi che mio papà sapeva che io avevo un'anima? Ma dai! E oggi siamo così con i nostri figli, tante volte. A volte facciamo le cose a noi per non sentire un no. È difficile fare con che lui obbediscono a noi senza avere una domanda, senza avere un perché, senza avere, figurati Dio, se questa generazione imparerà a obbedire. E qua che entra la nostra colpa. Ieri Elaine ha detto una cosa molto seria. Come stiamo criando i nostri figli? Come stiamo criando la nostra eredità? Io mi stanco, parlando in una forma generale, io mi stanco con quello che io devo insegnare e io faccio le cose per loro. Loro non obbediscono. Tante volte io smesso di obbedire a Dio anche. O obbedisco solo quando io posso facilmente obbedire, che non mi costa. La obbedienza a Dio dovrebbe essere cieca. Cieca. Perché se Dio sta chiedendo una cosa per te, potrebbe essere difficile oggi, ma Lui conosce il tuo futuro. Lui conosce il tuo atteggiamento. Lui conosce quello che è nel tuo cuore. Dio vuole una obbedienza completa. Quello che Dio vuole di noi come il suo popolo è una obbedienza cieca, come ho detto prima. Quindi, se Lui ti chiede di essere profondo, sia profondo. Se Lui ti chiede di pregare di più, prega di più. Se Lui ti chiede di digiunare, questa parola spaventa tanta gente. Digiuna. Allora, è facile digiunare? È facile digiunare? Ovvio di no. Se tu parla domani digiuno, non lo so voi, ma io mi sveglio con una fame d'altro mondo. Sembra che sono a una settimana senza mangiare. Viene la rabbia. Viene la voglia di mangiare qualcuno. Perché? Perché la tua anima sta essendo colpita, picchiata, ammassata. Ma la parola di Dio ti dice, dobbiamo digiunare. E Gesù ti chiede, io ho la certezza, ti chiede
per digiunare. In alcun momento della tua vita, almeno che tu sia sordo, spiritualmente parlando, Gesù non ti chiederà di digiunare. Il digiuno, Chiesa, è cibo. È cibo. Non è di Instagram, non è di TikTok. Questo è a proposito. È diverso. Digiuno è cibo. E non è qualche cibo. Non ti piace la carote, quindi farò un digiuno di carote. Ah. Melanzane, wow! Io posso digiunare un anno, non mi manca. Allora, una volta ho detto a Gesù, ma aí, no? Mi ha chiesto di digiunare caffè. Caffè, ragazzi. È quasi un soffio di vita. Una settimana senza bere un goccio di caffè. Mi ricordo un giorno che sono entrato in un supermercato in Brasile, stavo facendo questo digiuno e c'era una caffetteria gigante lì, a entrata a Giassi, quello che è di Floripa conosce. Quando il mio naso ha sentito quello profumo di caffè, quasi che sono come quelle non è cartone, quelle fumetti, no? Che vola così, era proprio io. Sembrava un disperato. E era quel giorno che io finivo il mio digiuno. È per questo che sono andato a quel supermercato. Deve custare, perché lì tu sta alimentando il tuo spirito, sta attivando il tuo spirito. E sta lasciando la tua anima, le tue emozioni, le tue voleri. Tu sta sminuindo. E lì lo spirito cresce in te. Perché tu puoi ingannare a sei stesso, ma non puoi ingannare lo Spirito Santo. Tu non puoi ingannare Dio. Il digiuno deve avere preghiera. Digiuno senza preghiera è dieta. Quindi se il Signore ti chiede di fare un digiuno, insieme alla preghiera, insieme alla lode, insieme ai fratelli. Noi abbiamo diversi giorni di questo mese che abbiamo digiunato, abbiamo pregato. Io non lo so se tutti erano uniti in questo. Ma se tu non eri uniti con noi, tu hai perso. Chi perde è tu, non sono io. Perché io lo so che sto facendo. La mia famiglia, Robson e Laine, che sono quelli che sono più vicino. Quindi Dio parla, Dio ci parla. Dio porta rivelazioni, porta conoscenza. Lì se tu non fai, chi perde è tu. Chi è fuori è tu, non sono io. Quindi l'obbedienza al Signore in questo punto è questo. Se Lui ti chiede una cosa, obbedisci. Perché a volte parliamo, non ho tempo di pregare, non ho tempo di rimanere 10 minuti alla presenza del Signore. Sono troppo impegnati con questo, con quello, con quell'altro. Guarda il tuo telefono. Quanto tempo tu sei nella rete sociale? Quanto tempo tu perdi con
questa maledizione di Instagram, di TikTok, con la Netflix. Guarda il tuo cellulare, che per rimanere lì mezz'ora, 40 minuti, siamo disponibili. Per stare davanti al Signore 10 minuti è una fatica. Se tu non riesci a Robson sempre parla questo, se tu non riesci a rimanere con Dio 10 minuti adesso, come farai nella vita eterna? Che sarà per sempre, se sarai lì. È serio, ragazzi. Obbedienza è una cosa seria. Il problema non è il tempo, è la nostra priorità. Qual è la nostra priorità? Perché a volte vogliamo stare in cosa grandi, in riunioni grandi, in conferenza grande, ma non obbediamo nel piccolo. Non obbediamo di andare a live, una riunione di preghiera, perché non riesco a alzarmi. Scusa, ma non è vero questo. Non è vero. Ho paura o ho vergogna di pregare. Prega in portoghese. Prega in arabo. Prega nella lingua che tu si senti bene. Non è un problema. Noi stiamo parlando della unità da tanto tempo. Questo è obbedire una direzione di questa casa. Se noi stiamo chiedendo, ragazzi, alle 6:30 abbiamo la riunione di preghiera, è perché la tua presenza è importante. La tua presenza è importante per Gesù. E lì tu puoi dire la scusa che tu vuole. Non farà la differenza nella mia vita. Farà la differenza nella tua vita. Perché è tu che sta perdendo. Una preghiera, una rivelazione, un agire del Signore nella tua vita, una guarigione. Noi dobbiamo essere uniti, e essere uniti è in tutto. È in tutto. E qua non sto dicendo di vivere in chiesa o di vivere disponibile per fare, no. Anzi, noi avremo questa preoccupazione di non riempire la chiesa di tanti eventi, perché sappiamo che abbiamo famiglie, abbiamo cosa da fare, abbiamo i momenti che vogliamo stare lì con la nostra famiglia, no? Principalmente adesso che arriva l'estate, qua in Italia l'estate è o nulla. Ma in alcune cose dobbiamo prendere sul serio. Se vogliamo essere una chiesa che gode della presenza del Signore, che vuole. Perché non... Sai ragazzi, se tu dimmi a me, passi, io amo a presenza del Signore, eu amo pregare, eu amo questo, ma tu non sei nulla. No, non è vero questo che sta parlando. Quindi dobbiamo fare attenzione. Perché a volte ci inganniamo a noi stessi. Parliamo per parlare. Quindi quando Dio ti parla alcune cose, dobbiamo obbedire. Obbedire.
Parliamo di cose semplici. Tipo, se Dio ti dice di fermarti e ti dice parolacce, fermati. Se Dio ti dice di parlare, di fermare con un vizio, fermati. Se Dio ti dice di perdonare un fratello, perdona. Questo è obbedire a parola del Signore. Se deve chiedere perdono a qualche persona, un fratello, chiedi questo perdono. Non possiamo restare imprigionati in questo trappola. Dio vuole che tu conquisti. Dio vuole che tu sia libero. Dio vuole per la tua vita una vita abbondante, non una vita di schiavitù. Sai che la obbedienza ti rende libero di tante cose, di pesi che portiamo. La obbedienza ti libera di diverse prigioni e ti lascia leggero. Vediamo cosa dice 1 Samuele 7, 17. Parla la storia di Golia, che dice così. Dall'accampamento dei Filistei uscì un campione di nome Golia, di Gat, alto 6 cubiti e un palmo. Preciso, no? 6 cubi e un palmo. Aveva in testa un elmo di bronzo, indossava una corazza a squame che pesava 5.000 cicli di bronzo. Portava delle gambiere di bronzo e un giavellotto di bronzo dietro le spalle. L'asta della sua lancia era robusta come un subbio di tessitori. Le punte della lancia pesava 600 cicli di ferro e colui che portava il suo scudo lo precedeva. Quindi nel giorno di oggi Golia era alto tra 2,6 metri a 3 metri, con un fisico di un combattente di MMA, portava 50 kg di armatura e la punta di sua lancia pesava 7 kg. Questa è la descrizione di Golia, ossia una macchina di guerra. E perché ho portato Golia a questa storia? Perché quello Anakiti che Giosuè non ha sterminato, tanti teologi dicono che Golia è un discendente di quello. E questo significa una cosa molto forte. Ciò che non risolvi oggi tornerà domani più forte. Ciò che non affronti oggi ti affronterà domani. Ciò che tollerai oggi domani ti dominerà. Ciò che risparmi oggi domani si alzerà contro di te. Per questo che l'obbedienza parziale è uguale a disobbedienza. È per questo che quando non obbediamo a Dio, la nostra obbedienza torna da noi molto più forte, diventa più grande, più difficile. Quando Dio ti chiede tipo di pregare, tu non prega. Quando Lui ti chiede di digiunare, tu non digiuna. Quando Dio ti chiede di perdonare e tu non perdona. Piano piano la tua fede diminui.
diminuisce. E tu comincia a allontanarsi di tutto quello che è la presenza del Signore. Arriverà un tempo che tu torna, ma sarà molto difficile. Se tu non chiedi perdono a un fratello all'inizio, dopo alcun tempo diventa peggio. Se tu non obbedisci 100% quello che Dio ti chiede, la disobbedienza busserà alla sua porta. Più forte, più difficile. Allora ti faccio una domanda. Quali sono delle anachiti che ancora sono vivo dentro di te? Perché sai ragazzi, noi non cominciamo a disobbedire nelle cose grandi. Noi cominciamo sempre a disobbedire nelle cose piccole. E come non succede niente, disobbediamo un'altra cosa un po' più grande. Non succede niente. E disobbediamo una cosa, e la nostra disobbedienza aumenta. Aumenta. Però quando questa disobbedienza torna, non torna piccola. Sempre tornerà più grande. Quindi quando ti chiediamo, la direzione di questa casa ti chiede di fare, di digiunare, di pregare, di stare insieme, non è io e Pastor André che stiamo chiedendo. È perché il Signore ha chiesto per noi. Il Signore ha dato per noi questa direzione. E la cosa che vogliamo di voi è l'obbedienza a Lui, attraverso noi. Quindi quando a volte io vedo che qualcuno non viene alla chiesa una domenica, a volte non vai ai live nella settimana, io ho questa abitudine. Giro un messaggino. Ciao bello, tutto bene? È successo qualcosa? Non è per controllarci, assolutamente. Ma è perché il Signore ha messo nel mio cuore una cura per la tua vita. E a volte non viene una risposta. O viene 15 giorni dopo. E non importa, sinceramente non importa. Perché la mia gioia è vedere tutti voi con questa intensità nello Spirito Santo. La mia gioia, io credo che la nostra gioia, è vedere la vostra vita trasformata. È vedere la vostra vita integra davanti allo Spirito Santo. Perché non credo che il Signore ha portato una coppia dal Brasile, qua in Italia, una nuova cultura, imparare una lingua, per non fare nulla. Lui ci ha dato. Noi dobbiamo prendere cura di voi. E prendiamo. Allora, voi avete anche una responsabilità di rispondere a quello che lo Spirito Santo sta dicendo. Perché noi andiamo fino a un punto.
Dopo di quello non possiamo. È per questo che l'obbedienza al principio, l'obbedienza alla parola, l'obbedienza a quello che il Signore sta dicendo a te è molto importante. E è per questo che il gospel di domenica, il life, questi incontri che facciamo delle ragazze, ieri abbiamo avuto questo incontro qua, mercoledì quell'incontro di adorazione è stato veramente... Si impara. È meglio che il divano, questo io garanto. È meglio che una Netflix, è meglio che un TikTok, è meglio che non lo so che cosa che sta impedendo alcune persone di venire. È meglio che una cena, perché questo cibo che veramente alimenterà, ciberà il tuo spirito. E non è sempre, è una volta ogni tanto. Quindi facciamo questo sforzo. All'inizio è un sforzo, dopo diventa una gioia. Ad esempio, mercoledì era il nostro anniversario di matrimonio, no, di fidanzamento. 28 anni che io ho dato la chance per questa bella ragazza. Lei è stata una fortunata di avermi nella sua vita, no? Ecco. Potevamo andare a cenare in qualche parte di questa Bergamo. Invece eravamo qua. Perché la nostra priorità è il Signore. Obbediamo alla sua parola, alla sua chiamata, a tutto quello che Lui vuole. Venerdì siamo andati a fare una cena. Bello, né amore? Bellissimo. Con lei sempre è bello, non importa il posto. Ecco. È un amore pazzesco. Veramente. Quindi Chiesa, per finire, Dio non sta cercando perfezioni, sta cercando obbedienza. Dio cerca un popolo obbediente, non un popolo perfetto, non un popolo senza peccati, non un popolo che non lo so che cosa. Dio non vuole che noi giriamo 40 anni per questa Bergamo sem fare nulla. Dio non vuole che questa generazione vá via perché l'altra possa fare qualcosa. No, ragazzi, è oggi. Abbiamo la marcia per Gesù, possiamo fare la differenza, ma dobbiamo obbedire, andare. Dobbiamo essere uniti in tutte le cose. E per finire voglio lasciare questa frase. Maria? Ecco. Quello che oggi risparmi, domani potrebbe essere ciò che verrà a combatterti. Quindi non risparmiamo l'obbedienza con il Signore. Io vi chiedo di alzarvi. Io vi invito adesso di parlare con lo Spirito Santo. Chiedi a Lui se c'è alcun anachiti nella tua vita, alcuni di questi giganti, alcune cose che forse tu non hai obbedito al Signore e adesso è diventato
una cosa grande. Sottomette allo Spirito Santo questo e chiede a Lui cosa posso fare, cosa devo fare per togliere dalla mia vita questo gigante. Cosa Dio sta ti chiedendo che tu non stai obbedendo? Perché come ho detto prima, a meno che tu abbia il tuo orecchio, le tue orecchie bloccati spiritualmente parlando, lo Spirito Santo sempre ti chiede qualcosa di fare. Sempre ti chiede. E se tu non stai obbedendo, perché? Quali sono le tue priorità? Quali sono le tue priorità quando parliamo di Gesù? Qual è l'ordine nella tua vita? Quindi lasciamo che lo Spirito Santo si muova. Lascia che lo Spirito Santo si muova nel tuo cuore, nella tua vita. E ascolti adesso la voce dello Spirito Santo che ti condurrà a queste risposte. Lasciamo per 2 minuti questa canzone che suona mentre tu parla con lo Spirito Santo.
Alleluia. Alleluia, Spirito Santo. Noi vogliamo adesso, Signore, aprire veramente il nostro cuore, Signore, a Te, papà. Noi vogliamo, Signore, capire cos'è la obbedienza a Te, Signore. La obbedienza completa, Signore. Non una mezza obbedienza, Signore, ma una obbedienza cieca, Signore, ai Tuoi principi, Signore. Alle Tue ordini, papà, a quello che Tu stai dicendo a ognuno di noi di fare, Signore. Che noi possiamo avere questo coraggio, Signore, di fare, papà. Senza vergogna, senza paura, perché stiamo obbedendo il nostro Dio. Il nostro Dio. Dio ci insegna, papà. La Tua parola dice che lo Spirito Santo insegna, papà, tutto quello che vogliamo imparare. Quindi che noi possiamo imparare, Signore, a obbedire. E obbedire di una forma, Signore, leggera, papà. Obbedire, Signore, senza avere sempre una domanda. Obbedire, Signore, semplicemente perché Tu sei il nostro Dio. Obbedire, Signore, semplicemente perché la nostra vita è sottomessa a Te, Signore. Obbedire, Signore, perché sappiamo che è la cosa meglio a fare. E papà, se c'è nella nostra vita qualche area che ancora non riusciamo a obbedire, papà, ci fa vedere. Spirito Santo, la Tua parola dice che Tu scruta il nostro cuore, papà, e porta a luce quello che è nascosto. Io non lo so, forse è un sentimento, forse è una mancanza di voglia, forse, Signore, è ognuno sa, o lo Spirito Santo porterà a luce. Quindi che noi possiamo chiedere perdono a Te, papà, e prendere una nuova posizione di veramente obbedire ai Suoi comandamenti, alle Sue richieste, a tutto quello, papà, che Tu sta chiedendo a ognuno di noi. Io non lo so, può essere pregare, può essere stare nella presenza, può essere digiunare, può essere partecipare di più. Anche quello che mi costa, Signore. Anche quello che devo rinunciare a qualcosa. Perché noi sappiamo che la vita eterna è molto più importante, Signore, che qualcosa che fa piacere alla mia anima. Perché questo piacere sono momentaneo, Signore. Sono momentaneo. Io non voglio sprecare la mia vita con cosa momentanea, Signore. Io non voglio risparmiare la mia vita, Signore, con cosa che non c'è valore per Te. Io voglio essere intenso. Noi vogliamo essere intensi, Signore, nella Tua presenza. Ogni giorno della nostra vita, papà. Noi vogliamo obbedire. Noi vogliamo stare e dimorare nella Tua presenza. Grazie, Signore. Grazie perché Tu non dimentica di ognuno di noi. Grazie, Signore, perché Tu ci vedi con occhi di amore. E Tu está chiamando. Il Tuo Spirito Santo está chiamando ognuno di noi per andare in più profondità. Per scoprire un nuovo viso Tuo, Signore. Tu vuoi portare ognuno di noi a un nuovo livello di intimità. Ma per questo dobbiamo capire
la obbedienza. La obbedienza, Signore. Ancora una volta, Spirito Santo, parla a ognuno di noi. Parla a ogni cuore, Signore. E ti ringraziamo, Signore, perché ancora una volta tu sei qua, Signore. Ancora una volta la tua presenza è in mezzo a noi. E noi vogliamo essere questo popolo, Signore, che non gira al vuoto, che non cammina al vuoto. Noi vogliamo essere un popolo che conquista, Signore. Un popolo di guerrieri. Un popolo che torna possibile quello che tu comanda a noi. In nome di Gesù. Alleluia. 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 Dio ti benedica. Che il Signore possa stare con te questa domenica, questa settimana, e ci vediamo alla Confi One. Alleluia. E domani mattina, sempre alle 6:30, ci vediamo alla nostra preghiera.